Dovrebbe avere una risposta tra oggi e domani il sindaco di Buonabitacolo Giancarlo Guercio che ieri è rimasto per ore nella sede della Banca 2021 per chiedere risposte chiare su un mutuo di 250 mila euro chiesto il 28 aprile scorso ai fini del completamento della locale scuola. A seguito delle rimostranze di ieri ha spiegato il primo cittadino i funzionari della BCC hanno avanzato un sollecito a ICREA per superare un aspetto tecnico. Oggi o al massimo domani dovrebbe pervenire il riscontro che sarà quindi determinante per la gestione della nostra richiesta. Tutto è partito il 28 aprile scorso quando l'amministrazione comunale ha formulato formale richiesta alla BCC di Buonabitacolo divenuta nel frattempo Banca 2021 per l'accensione di un mutuo di 250 mila euro ai fini del completamento della scuola cittadina. Da allora ha spiegato il sindaco Guercio abbiamo prodotto tutta la documentazione richiesta e con grande pazienza abbiamo seguito il rimpallo di competenze tra la nostra sede di Buonabitacolo e gli uffici di Vallo. Abbiamo atteso e prodotto atti fino alla settimana scorsa quando ci hanno comunicato che lunedì 5 luglio avremmo avuto finalmente un riscontro concreto. Non essendo pervenuto nemmeno lunedì dunque il primo cittadino ieri mattina ha deciso di dare vita alla sua rimostranza restando presso la sede della banca Buonabitacolo per avere riscontro formale alla richiesta di mutuo. Non ho intenzione di lasciare la sede della banca aveva affermato il sindaco fino a quando non forniranno a me all'ente che mi onoro di guidare ai cittadini di Buonabitacolo e all'impresa appaltatrice una risposta chiara si può accordare il mutuo o non si può fare una semplice risposta formale che ci permetterebbe finalmente di procedere verso la sottoscrizione del contratto con l'impresa e quindi verso il completamento della scuola. Nel tardo pomeriggio di ieri poi ricevute le rassicurazioni di un riscontro atteso tra oggi e domani il primo cittadino ha lasciato la sede della banca 2021. Attendiamo risvolti a commentato in conclusione.